Maxi operazione antidroga dei Carabinieri di Cosenza in diverse regioni d'Italia per smantellare un'organizzazione di spacciatori attiva nell'Alto Tirreno cosentino. 35 le ordinanze cautelari emesse dal GIP del Tribunale di Paola per detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti, estorsione, detenzione illegale di armi e munizionamento. In manette per il momento sono finite 15 persone e sequestrati 2 kg di droga e armi. La rete di spacciatori aveva, secondo gli investigatori, forti legami con affiliati a clan camorristici del napoletano. Convocata dal prefetto Luigi Varratta, si è svolta questa mattina una riunione del Comitato Provinciale per l'Ordine e la Sicurezza a Reggio Calabria. La riunione ha preso in esame la situazione venutasi a creare dopo il rinvenimento dell'ordigno nel parcheggio esterno del CEDIR, che ospita diversi uffici pubblici e tra questi anche la Procura della Repubblica, la DDA e altre strutture giudiziarie. Accanto alla bomba un foglio di giornale con la foto del sostituto procuratore Lombardo e un messaggio. Potrebbe essere un litigio la causa che ha scatenato la sparatoria consumatasi ieri sera all'esterno del bar Giorgio di Crotone sul lungomare. Pare si sia acceso un violento diverbio tra il titolare turco di un'attività ristorativa e un cittadino pakistano che lavora in un ristorante etnico di una traversa parallela al lungomare. Ad avere la peggio quest'ultimo, che sarebbe stato raggiunto al petto da uno dei 10 colpi di pistola sparati. Continua il giro dell'assessore regionale alla programmazione nazionale comunitaria Giacomo Mancini nelle 5 province calabresi. Questa mattina Mancini ha incontrato nella Sala delle Culture di Catanzaro gli amministratori della provincia. Sono ben 407 milioni di euro quelli previsti per i PISL, di cui 63 per la provincia di Catanzaro. Il 12 dicembre prossimo è l'ultimo giorno utile per la presentazione dei progetti.